Io sogno poeta contastori e vi voglio contare sta triste vicina che mai a nudo volessi augurare storia di una bella rosa abbeverata dalla luna acioretura attorniata da gran amore e figli duci pezzi di cuore che provavo come Gesù Cristo la passione, croce fisso e pepicca pura sepoltura l'arma e lo cuore non si fermano di grirare, di gemare l'usciato per lo troppo dolore ti sente mancare quando non tali so occhi leggi lo fuoco e l'inferno passato ti curpa di le mano maleritte di un uomo impazzuto cuttanto impegno tra cartaria, banche e posta e operai di pare travagliava onestamente per un pezzo di pane di guaragnare il durragno della ditta fidato era gentile e cordiale tu che a chiarone e libro aperto ci contavi le tue cose, ti fidavi collaborava in amicizia per dire d'accordo a travagliare non potevi immaginare che lo socere vedo a cominciava a tramare e noi orno ti ha discaunto la sorrita maleritta e ti curpì un testa ent'alle carne mille volte con la sua pazzia martedriata, cutedrata, pistata, picchietta domannave e poi chi c'entrava lo piccerido non c'ente che aspettava mascolo, femmina, solo Dio lo può sapere sangue a fruscio, sangue d'incordo, sangue in terra pugna, boffe, veragnate, sdivaccata come un niente e mezzasciata lo tuo destino da benzina e fuoco era per sempre segnato ma lo signore retta la tua forza e la luce dalla tua testa fracassata fracassata, su se te figlia mia cerca aiuto, qualcuno sta per passare lo suo male non può essere accettato, lo suo male va scacciato e mentre chianto e carne ti sentiva bruciare due angeli in tarda straduzza ti venivano a salvare iddo fu, iddo fu grerave confonuta all'ospedale poi montagne, picceride caiocavano e cantavano gli ardini chieni di virde, donne non esistia lo male rapeve l'occhio infruscato e ti rispiegliave pedra impeccecata, cordo ricostruito, ferita a tinchietè da mattina sera, fitte bruciure e unnieghe abbennata con maschera di pezza tutto il tempo ti proteggivi dall'usule, da stagione e dall'ovento come finisce sta storia qualcuno si addomagna iddo ha spasso, senza travagliare licenziata da 12 anni, con nannata a convivere con cicatrice e brutte ricorde tutta vita iddo, processato e con nannata a 4 anni per l'indurto non si fece manco un giorno e vive sereno con la sua amata senza domandare mai perdono un privato pubblicamente premiato con un posto banca come se non avesse fatto niente chiuso sta poesia con una frase che non è mia Giuseppe l'uomo terreno le tue corpe può commigliare ma all'occhio di Dio niente può fare nudo lo può ammocciare parola vittima dell'omale che dell'orco assassino si rinesce a salvare grazie